Ho preso tempo. Ho preso tempo per riflettere, capire, piangere. È il tempo ideale per farlo, grigio fuori e dentro, piovigina e buio. Ho pianto per la resa, la rassegnazione di ciò e per ciò che forse non riesco e non posso cambiare. Ed è proprio vero che si stava meglio quando si stava peggio. Non c'è più cuore, amore. Nessuno più si ascolta, ci ascolta, non ci si guarda più negli occhi. Dove vanno tutti così di fretta? Non lo sanno che la morte arriva quando meno la si aspetta. Io volevo solo amare, ma è così difficile. Nessuno crede più all'amore. Forse hanno ragione. Ho solo paura. È impegnativo. Ci vuole coraggio, pazienza, comprensione, cuore, amore. Manca la voglia, il tempo. Vanno tutti di corsa, vanno a lavorare. E hanno ragione. Bisogna pur mangiare. E all'amore nessuno più ci pensa. Fermatevi, vi prego. Guardatevi, parlatevi. Baciatevi, tenetevi le mani e amatevi. Non pensate troppo. Il tempo fugge, non aspetta. Non lasciatevi morire. Non lasciate morire il mondo. Vi prego, cambiatelo. Io da sola non ce la faccio. Grazie. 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 Grazie.